Gino De Finetti, un artista dimenticato che grazie alla preziosa opera in fase di restauro della villa da parte della famiglia Bergomas Perusini ritorna a vivere, come ci conferma il direttore della Biblioteca Statale Isontina Marco Menato. La mostra è importante soprattutto perché sono esposti materiali nuovi che nessuno ha visto. È fascinoso questo racconto, insomma, no? Entrare in questa casa e trovarla, per chi l'ha acquistata, e trovarla messa male, insomma, no? Ma piena di disegni, insomma. È come entrare in uno studio che definitivamente l'ha appena lasciato, l'ha appena chiusa la porta e noi siamo entrati un po' di soppiatto, insomma. Altrimenti noi si passava davanti a questo bellissimo parco senza sapere che dentro c'era De Finetti quasi in persona. Signor Sindaco, un valore storico aggiunto per rilanciare il turismo? Assolutamente sì, sono d'accordo, la cultura bisogna farla, si deve fare, secondo me è una cosa importantissima per la crescita proprio della nostra comunità, della nostra società, quindi anche nel piccolo, in un paese piccolo come Mariano e Corona, si può riuscire a fare cultura ad un certo livello, anche col contributo chiaramente di tantissime persone, enti e associazioni, però si può riuscire a fare una cultura ad alto livello. Una mostra tutta da vivere. Certo, a parte la mia persona, quello di cui io mi posso vantare è di aver collaborato con persone scientificamente preparate, persone che ricoprivano ruoli professionali diversi e l'intelligenza ha consentito a tutti di fare un lavoro collegiale. Ora non elenco tutte le persone che hanno lavorato con me, ma se, come ha detto il direttore della Biblioteca Statale di Gorizia, sarà possibile fare un lavoro con Parigi e Berlino, ci sarà occasione di ringraziarli tutti personalmente.